Meglio alto. Fa più sangue. Rhett, vieni qua. Guarda dove ti ho portato. Che meraviglia. Sembra di essere in un film. Quei film pieni di donne eleganti, uomini smoking. Partirebbe una musica e io e te cominciamo a ballare. Sai ballare? Eh, Rossella, io sono un pessimo ballerino. Vieni qua, lasciati andare. I really don't know how to dance. È bella che ballano il balser. Sì, però... La la, la la, la la. No, va tutto bene, tutto bene, grazie. Non è niente stato, sai... Ma è qua, qui? Questi maledetti tacchi. Questo punto, no? Sì, è già passato. Meglio, meglio. Sto meglio, grazie. Sei molto carino, sai? Ah, Rossella, io... Io cosa? Guarda, tu sei una donna wonderful, meravigliosa, ma... Io... Aspetta. Quando si comincia così non ci sono mai buone notizie. Sei sposato, fidanzato. Sei in libertà vigilata. Sono gay. Oh, Gesù, è come ho fatto a non pensarci prima. È per forza. È un incontra... Un uomo simpatico, carino, intelligente, spiritoso, libero. È per forza che sei gay. È niente fatto, guarda. Non sai quanto ti capisco. Ma... Prima o poi arriverà quello giusto. Ne sono certo. Per tutte e due. Per tutte e due. Prima o poi. Tutto. Domani è un altro giorno, no? Il numero...